Quanto mi piace, cara indolente, veder scintillare la pelle del tuo splendido corpo come se fosse una stoffa ondeggiante. Sulla tua chioma profonda, dagli acri profumi, mare odoroso e vagabondo, di flutti azzurri e bruni, come un vascello che si sveglia al vento del mattino, la mia anima sognante s'appresta a un cielo lontano. I tuoi occhi, che nulla rivelano di dolce o d'amaro, sono due gioielli in cui l'oro si unisce al ferro. A vederti procedere ritmicamente, bella d'abbandono, ti si direbbe un serpente che danza in cima a un bastone. Sotto il fardello della pigrizia, il tuo capo di fanciulla si dondola con la mollezza di un giovane elefante. E il tuo corpo si piega e si allunga come una bella nave che bordeggia e tuffa nell'acqua le sue antenne. Quale flutto ingrossato dallo sciogliersi di ghiacciai grondanti, quando l'acqua della tua bocca risale ai tuoi denti. Mi pare di bere un vino di Boemia, amaro e vittorioso, un cielo liquido che semina di stelle il mio cuore. Il serpente che danza di Charles Baudelaire, contenuto ne Le Fleur du Mal. Grazie per aver ascoltato fino alla fine e ci sentiamo presto con una nuova bellissima poesia. Ciao da Rosanna.